Bolla! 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 Ciao, ciao! Ciao, ciao! Oh-oh! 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 Winky-winky! Dipsy! Lala! Oh! Oh-oh! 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 Dipsy! Oh-oh! Ciao, ciao! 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 Ti va di provare? Sì, siamo alla festa delle polle Pronti? Che bello! Dobbiamo provare tutti! Fanne un'altra, Miss Bubble! Guarda, tocca a me! Guardate quanti colori! Rosa! Verde! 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 Ciao, ciao! Ciao, ciao! Ciao, ciao! Guarda! Ancora, ancora! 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 Ciao! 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 Siamo alla festa delle polle! Oh! Dobbiamo provare tutti! Ciao! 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 Un giorno a Teletubbilandia era l'ora della Tabby Pappa. Tabby Pappa! Tabby Pappa! Tabby Pappa! Tabby Pappa! Tabby Pappa! Stava per iniziare il giro sul trenino della Tabby Pappa. Siete pronti, Teletubbies? Pronti! via! Via! Le luci si erano spente. Le luci si erano accese. Il trenino si era fermato. Il giro della tabipappa era finito. Il trenino della tabipappa aveva fatto tante tabipappa. Tabipappa! E tante bolle di tabipappa. Oh, bolle, bolle, bolle! Ah, sì, bolle, bolle! Ah, bolle, bolle! Bolle! Bolle, bolle! Quante belle bolle! Oh, bolle, bolle! Bolle, bolle! Bolle! Oh, bolle! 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 Bolle ha scappiato! Che teletubbies pasticcioni! Teletubbies pasticcioni! Nunu doveva ripulire tutto. Grazie, Nunu! Grazie, Nunu! Grazie! Grazie, Nunu! Grazie, Nunu! Grazie, Nunu! Tante volte! È l'ora della nanna per i tidletubbies! È l'ora della nanna per i tidletubbies! Nanna tidletubbies! Nanna tidletubbies! Nanna tidletubbies! Era l'ora della nanna per i tidletubbies! Guarda! Nanna tidletubbies! Buonanotte, Dada! Dada! Buonanotte, Ambi Pambi! Ambi Pambi! Buonanotte, Pa! Pa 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 Pa! Buonanotte, Ping! I tidletubbies andavano a dormire! Buonanotte, tidletubbies! Ciao, ciao! I tidletubbies erano andati a dormire! I tidletubbies dormono! I tidletubbies vogliono bene ai tidletubbies! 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 I tidletubbies amano le bolle! E i tidletubbies si vogliono molto bene! Tante coccole! Che coccole pastigione! Che coccole! Oh! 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 Prendiamo! Andiamo! Oh! Oh! Prendi, Nuno! Oh! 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 Una sciocchina! Oh! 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 Tinky Winky! Dipsy! Lala! Oh! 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 Tinky Winky! Oh! Oh! Ciao! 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 Oggi siamo al parco e giochiamo a lanciare la palla al nostro cane! Bambini, vi va di tirare la pallina? Sì! Bene! Adesso provo io! Uno, due, tre! Bene! Brava cagnolina! Al nostro cane piace prendere la palla! Così, in alto! Bravo! Pesa! Bravissimo! Così! In alto! Sì! Brava cagnolina! Il nostro cane è molto bravo a prendere la palla! Stiamo imparando anche noi! Metti le mani così! La nostra mamma ci insegna! Bene! Ora stendi le braccia! Quando la lanciamo dobbiamo fare così! Oh! Bravissimo! Bella presa! Vuoi provare? Bravo! Oh no! Mi è caduta! Prendila se ci riesci! Vai! Quasi! Bravi! L'ho presa! Mi piace giocare con la palla! Sono un campione! A lavarsi le mani! Ciao! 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 Ancora! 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 Ciao! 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 Stiamo imparando anche noi! Prendila se ci riesci! Vai! Quasi! Sì! Evviva! Evviva! Brava presa! Mi piace giocare con la palla! Ciao! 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 Un giorno a Teletabilandia Lala giocava con la palla! Oh! Lala gioca con la palla! Lala lanciava la palla in alto nel cielo! Oh! Lala lancia la palla! Uno! Due! Tre! Lancia! Lala cercava di prendere la palla! Oh! Lala prende la palla! Oh! Oh! Dov'è la palla? Oh! Oh! Presa! Lala prendeva la palla! Lala ha preso la palla! Lala ha preso la palla Ciao, ciao Ciao, ciao, Bu Ciao, ciao, Lala Lala lanciava la palla a Bu Lala lancia la palla Lala lancia la palla a Bu Uno, due, tre Lancia! Pu provava a prendere la palla Pu prende! Pu prende! Pu don enomo Pu prende! Pu prende! Dov'è finita? Prendi la palla! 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 Prendila! Palla! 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 Dov'è la palla? Adda! Adda! Prendi la palla! Forza! Evviva! Po prendeva la palla! Prende palla! Ho preso la palla! Evviva! Tante coccole! Tante coccole! A Lala e Po piace prendere la palla! A Lala e Po piace prendere la palla! E Lala e Po si vogliono molto bene! Oh! Tante coccole! Tante coccole! Tante coccole! Oh! Dolce Bu! Tante coccole! Tante coccole! Prendere la palla! Tante coccole! Tante coccole! un giorno a teletabilandia il tabby telefono aveva cominciato a squillare la luce del telefono lampeggiava di viola a chi toccava rispondere al tabby telefono a chi tocca risponde lala rispondi al telefono! oh no! oh no! tipsy risponde al telefono! oh no! toccava a tinky winky rispondere al tabby telefono! tinky winky rispondi al telefono! ciao tinky winky! ciao tabby telefono! tinky winky è l'ora del ballo del tabby telefono! tinky winky fa il ballo del tabby telefono! tinky winky fa il ballo del tabby telefono! Ciao, ciao, Teletubbies! Ciao, ciao, tanti telefono! Non c'è più! Non c'è più! Oh-oh! Ah! Ah! Ha-ha! Inky-winky! Dipsy! Lala! Oh-oh! Oh-oh! Ah, Tinky-winky! Oh-oh! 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 Ciao, ciao! Ciao, ciao! Ciao, ciao! Ciao, ciao! Ciao, ciao! Ciao, ciao! La nonna mi sta facendo una sciata E poi lo passiamo qui Qual è il tuo colore preferito? Il viola E lo ripassiamo di nuovo Mi piace il viola chiaro e il viola scuro E ora facciamo il punto rovescio E il viola è proprio un bel colore, eh? Sì! È un colore bellissimo Mia nonna Mia nonna La mia bisnonna e mia zia lavorano a maglia Io sto imparando Io sto imparando Passalo intorno al ferro Va bene Bravo! E poi lo passi lì in mezzo Wow! Ora ne facciamo un altro uguale Puntiamo qui E gli facciamo fare un giro Intorno al ferro Lavorare a maglia è difficile Così Vedi se c'è un altro gomitolo viola nel cestino, per favore Ok? Ci sono un sacco di gomitoli viola Mi piace il viola L'ho trovato Oh, grazie Orson Bravo Ci piace fare la maglia insieme Così? Vuoi provarla? Sì Tieni Oh, molto carissima Ti piace Orson? Sì Deliziosa Grazie, grazie Grazie, nonna Mi sta benissimo Mi piace molto la mia sciarpa nuova Ciao, ciao! Ciao, ciao! Oh, ancora, ancora! Ancora, ancora! Ancora, ancora! Ancora, ancora! Ancora, ancora! Oh, oh! Ciao, ciao! Ciao, ciao! Così, sotto al ferro La nonna mi sta facendo una sciarpa Qual è il tuo colore preferito? Il viola Mi piace il viola chiaro e il viola scuro Girati Grazie, nonna Deliziosa Mi piace molto la mia sciarpa nuova Ciao, ciao! Tbbia E' l'ora della nanna per i tidili tubbies! E' l'ora della nanna per i tidili tubbies! Tidili tubbies sa nanna! Era l'ora della nanna per i Tiddly Tabbis Buonanotte, Ruru Buonanotte, Duggledee Buonanotte, Mimi Buonanotte, Nin I Tiddly Tabbis andavano a fare la nanna Guarda, Tiddly Tabbis, Nin è sveglio Buonanotte, Nin Buonanotte, Tiddly Tabbis Buonanotte, Nin I Tiddly Tabbis si erano addormentati I Tiddly Tabbis dormono I Tiddly Tabbis vogliono bene ai Tiddly Tabbis Tanto bene ai Tiddly Tabbis Oh, Tiddly Tabbis E i Tiddly Tabbis si vogliono molto bene Tiddly Tabbis si vogliono molto bene Tanti gorgole Un giorno a Teletabilandia Qualcuno scendeva sul Dup Dup Era Tinky Winky Tinky Winky giù, Dup Dup Ciao, ciao Poi, anche Dipsy scendeva sul Dup Dup Dipsy giù, Dup Dup Ciao, ciao Dipsy giù, Dup Dup Ciao, ciao Ciao, ciao Ciao, Gipsy Ciao, Tinky Winky Lala scendeva sul Dup Dup Oh, lalala, Dup Dup Oh, lalagiu, Dup Dup Ciao, ciao Ciao, lalagiu Dup Dup Ciao, ciao Oh, lalagiu Dup Dup Ciao, ciao Ciao, ciao Ciao, ciao Ciao, lalala Ciao, Tinky Winky Ciao, Dipsy E Po scendeva sul Dup Dup Oh! Bonjour, Dap Dap. Oh, you, Dap Dap! Bonjour, Dap Dap! Oh! Oh! Poi! Poi, giù. Poi, giù, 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 giù. Tau, tau! Ciao, buu! Tau, tinky winky. Tau, tipsy. Tau, la la. Tante coccole! Tante coccoletta! Tante coccole! Ancora, ancora! Sì, ancora, ancora! È l'ora della tappipappa! È l'ora della tappipappa! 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 Che pappa pastigliola! Tappipappa! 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 Tappipappa, evviva! Tappipappa! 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 Oh-oh! Tappipappa! Tappipappa! Oh! Tinkie Winkie! Snipsy! Lala! Oh! Tinkie Winkie! Ciao! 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 Mettete i grembiuli! Oggi dipingiamo! Mi metto il grembiule! Dobbiamo dipingere! Scoprite le mani! Tira su le maniche! Così! Bravi! Miscoliamo la pittura! Mi piacciono i colori! Viola e giallo! Che pasticcio! Impronte! Come vi sembra la pittura? È morbida! Pitch! Cos'è il pasticcio? Che pasticcio! Abbiamo finito! Ho la pittura sulle mani! Mi potete aiutare ad appenderli? Sì! Tutti insieme! Appendiamo i dipingi per farli asciugare! Ma sono bellissimi! Bambini! Bambini, adesso... Dobbiamo rimettere in ordine! Mettete tutti i pennelli qui! Uno sopra l'altro! Facciamo una grande pila! Adesso è tutto in ordine! Ho la pittura sulle mani! La pittura è fredda! Vedete la ciotola dell'acqua? Andiamo lì a lavarci le mani! Mi lavo le mani! Bravi! Lavatele bene! Usiamo acqua e sapore! Sì! Avete visto come è cambiato il colore dell'acqua? Sì, è marrone! E asciugiamo tutto! Ciao, ciao! Ciao, ciao! Ciao, ciao! Ancora, ancora! Ancora, ancora! Ancora, ancora! Ancora! Ciao, ciao! Ciao, ciao! Ciao, ciao! Ciao, ciao! Che pasticcio! Ti segniamo con le mani! Sì! Avete visto? È morbida, appiccicosa e fa il solletico! Che pasticcio! Faccio i colori! Ciao, ciao! Ciao, ciao! Ciao, ciao! Ciao, ciao! Ciao, ciao! I Teletubbies erano pronti per la Tubby Pappa! Oh, Tubby Pappa! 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 Ma la tabby pappa non c'era Non c'è la tabby pappa? Il trenino doveva prima preparare la tabby pappa Trenino fa la tabby pappa! Stava per cominciare il giro sul trenino della tabby pappa Siete pronti, teletubbies? Ready! Viva! Tanti pappa! Tanti pappa! Il giro della tabby pappa era finito Il trenino della tabby pappa aveva fatto tanta tabby pappa Tanta tabby pappa! Tanta, tanta tabby pappa! E il trenino aveva fatto un gran pasticcio Che pasticcio! Che pasticcio! Allora Nuno puliva Bravo Nuno I teletubbies vogliono bene a Nuno Bene a Nuno Grazie Nuno Grazie E i teletubbies si vogliono molto bene Sì, tanti pappa! Sì, tanti pappa! ciao ciao cos'è? uno uno due due tre tre quattro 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 uno uno due due tre quattro uno due tre e quattro uno due tre quattro uno quattro due tre tata coniglio quattro guattro Oh? Oh-oh! Ha-ha! Dinky-winky! Ipsi! Ipsi! La-la! Oh! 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 Oh-oh! Lala! Oh-oh! Ciao-ciao! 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 Api e io siamo sorelle! Fate passare, papà! Bravi! Abitiamo al numero quattro! Ma non c'è il numero quattro sulla porta! Avete ragione! Le persone come fanno a sapere che questa è casa nostra? Dobbiamo mettere il numero quattro sulla porta! Proprio così, Cristina! Hai guardato se c'è nelle mie tasche? Sì! Oh, guarda! È il numero? Quattro! Ci sono quattro buchi! Uno, due, tre, quattro! Bravissime! Bene, bambine! Mettiamoci al lavoro! Perché non lo mettiamo... Qui sotto! Lì sotto? Non pensate che sia meglio qui? Aiutiamo il papà! Adesso fai un segno mettendo la matita dentro ai buchi! Così! Bravissima! Papà fa i buchi con il trapano! Uno, due, tre, quattro! Quattro viti! Adesso le inseriamo! Il papà ci aiuta a mettere le viti! Ora gira! Bravissima! Ora manca solo la vite numero... Quattro! La numero quattro! Ciao! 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 Oh! Oh! Ancora! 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 Ciao! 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 Abitiamo al numero quattro Ma non c'è il numero quattro sulla porta Il papà ci aiuta a mettere le viti Bravissima! Ora manca solo la vite numero... Quattro! Ciao ciao! Ciao ciao! Ciao ciao! Un giorno a Teletubbillandia i Teletubbies contavano fino a quattro Una! Buongiorno! Quattro! Quattro teletubbies Quattro teletubbies È l'ora del tabitos È l'ora del tabitos Tabitos, tabitos, tabitos Tabitos, tabitos Tabitos, uno Due Tre Quattro Quattro I teletubbies sono molto bravi Bravi teletubbies! C'erano quattro teletubbies felici Uno, due, tre, quattro Teletubbies felici! È l'ora della nanna per i teletubbies È l'ora della nanna per i teletubbies Evviva teletubbies nanna! Tidetubbies nanna! Tidetubbies nanna! Era l'ora della nanna per i teletubbies Tidetubbies, tidetubbies nanna, nanna, tidetubbies Buonanotte, Dada Dada, Dada Buonanotte, Ambi Pambi Ambi Pambi Buonanotte, Ba Buonanotte, Ping I teletubbies I teletubbies vanno a fare la nanna I teletubbies fanno la nanna I teletubbies sono andati a fare la nanna I teletubbies vogliono bene ai teletubbies Tanto bene ai teletubbies E i teletubbies si vogliono molto bene Uno Uno Due Tre Quattro Tante coccole Tante coccole Tante coccole Tante coccole Tante coccole Ciao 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 Dipsi, ciao ciao lala, ciao ciao bu Ciao ciao Tingki Tingki Ciao ciao Un giorno a Teletubbillandia, i Teletubbies giocavano a Segui il capo Segui il capo Toccava a Po fare il capo Toccapo, toccapo, toccapo Segui il capo Segui il capo Segui il capo Segui Po Segui il capo Poi era il turno di Lala Tocca a Lala! Il tempo! servicios Il tempo! Il tempo! Il tempo! Infi dante! Il tempo! Il tempo! Il tempo! Poi, era il turno di Dipsy Tocca Dipsy! Ehi, segui il capo! Segui il capo! Segui il capo! Gira, gira, gira! Gira, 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 gira! Gira, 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 gira! E infine, era il turno di Tinky Winky! Tocca Tinky Winky! Tinky Winky! Segui il capo! Segui il capo! Segui il capo! Segui il capo! Oh! Oh! Siedi capo! Siedi capo! Siedi capo, ah! Oh! Oh! Oh-oh! Ah! Ah! Pinky-winky! Dipsy! Lala! Ah! Huh? Lala! Guarda, guarda! Ciao, ciao! Ciao, ciao! Ciao, ciao! Ciao, ciao! Mettetevi in fila! Oggi siamo all'asilo! Siete pronti per andare? Sì! Bravi! Seguite il capo! Dobbiamo seguire il capo fino al parco giochi! Vedete tutti il mio ombrello? Vedete tutti l'ombrello giallo? Sì! Bravissimi! Seguite tutti l'ombrello giallo! Oh! Attenti, c'è un buco per terra! Attenzione! Attenzione! Brava! Bene, seguite il sentiero! L'albero è caduto! Sì, l'albero è caduto! Chissà cosa è successo! Io lo so! È stato il vento a farlo cadere! Secondo te è stato il vento? Sì, forse è così! Sì, è stato lui! Seguiamo il capo fino al fiume! Seguite, mi bambini! Avete visto? Stiamo entrando in un tunnel di alberi! Guardate, le foglie sono sopra le nostre teste! Salutiamo le persone sulla barca! Guardate, ci salutano anche loro! Ci vedono tra gli alberi! Seguiamo il capo sul ponte! Bene, seguitemi! Ditemi, quante barche riusciamo a vedere? Sono là! Riesco a vedere tantissime barche! Continuiamo a camminare! Siamo quasi sull'altra sponda! Ci siamo quasi! Ecco il parco! Siamo arrivati! Ecco il parco giochi! Che bello! Ciao ciao! Ancora! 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 seguitemi bambini seguiamo il capo lo seguiamo sul ponte bene, seguitemi ditemi quante barche riuscite a vedere? sono là, riesco a vedere tantissime barche siamo quasi sull'altra sponda ciao! era l'ora di seguire il capo per il giro sul trenino della Tabby Pappa trenino della Tabby Pappa e il trenino della Tabby Pappa era il capo il capo Teletubbies, siete pronti a seguire il capo? eh, viva! segui il capo il giro della Tabby Pappa continuava fuori segui il capo il giro della Tabby Pappa era finito i Teletubbies vogliono bene al trenino della Tabby Pappa i Teletubbies vogliono bene al trenino della Tabby Pappa e i Teletubbies si vogliono molto bene ah, sì, sì, sì grazie, grazie grazie, grazie ciao, ciao un giorno a Teletubbies scattavano delle foto con il Tabby Telefono ah, foto con il Tabby Telefono Tinky Winky e Po scattavano una foto con il telefono oh, nina foto di Tinky Winky e Po evviva oh, foto di Tinky Winky e Po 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 Tinky Winky Tinky Winky e Po foto di Tinky Winky e Po foto di Po foto di Tinky Winky e Po foto di Tinky Winky e Po Sparita la foto, sparita la foto, sparita la foto Poi Dipsy e Lala scattavano una foto con il telefono Foto di Dipsy e Lala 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 Dipsy e Lala Evviva! Foto di Dipsy e Lala Foto di Dipsy e Lala Foto di Dipsy Foto di Dipsy Lala! Foto di Lala! Oh, stima! Foto di Lala! Foto di Dipsi e Lala! Foto di Lala! Foto di Dipsi e Lala! Dipsi e Lala spariti! Dipsi e Lala! Dicoloccoli! Dai, che cos'è lì? Uh-oh! Ah! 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 Inky winky! Dipsy! Ha! Lala! Ah! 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 Dipsy! Guarda! Guarda! Ciao, ciao! Ciao, ciao! Ciao, ciao! Ciao, ciao! Oggi voglio farmi una foto con il nonno nella cabina per le fototessere Eccoci! Siamo arrivati! Ecco qua! Adesso... Inserisco le monetine Uno Due Attendere, prego! Attendere, prego! Per cambiare la posizione si prega di utilizzare le apposite frecce sullo schermo Dobbiamo spostarla un po' più in alto Così! Sì! Premi la freccia che va in su Bravo! Guardate davanti a voi! Bene! Ora guarda avanti! Guardate davanti! Altrimenti la foto non esce! Tre! Guardate davanti! Ci siamo! Uno! Oh! Sorridi! Attendere, prego! Stiamo stampando la vostra foto! Stiamo stampando la vostra foto! La stanno stampando! Usciamo! Attendere, prego! Sono pronte! Guardiamole! Ora! Fammi vedere! Sono belle? Wow! Sono bellissime! Mi piace questa! Sì! Questa è la più bella! Perché sorridiamo entrambi! Ciao! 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 Ancora! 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 Ciao! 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 Oggi voglio fare una foto con il nonno! Nella cabina per foto d'essere! Sorridi! Sono pronte! Guardiamole! Fammi vedere! Ciao! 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 Ciao, Dinky Winky! Ciao, ciao! Ciao, ciao! Ciao, Dinky Winky! Ciao, Dipsy! Ciao, ciao! Ciao! Ciao, Dipsy! Ciao, Dinky Winky! Ciao! Ciao, Teletubbies! Ciao, ciao, Teletubbies! Teletubbies, è l'ora del ballo del tabbitelefono! Il ballo del tabbitelefono! Il ballo del tabbitelefono! Grin, grin! Grin, grin! Ciao, ciao, Teletubbies! Ciao, ciao, Teletubbies! Ciao, ciao, tabbitelefono! Oh, oh, è sparito! Che cos'è? Oh, cos'è? Che cos'è? Oh! Guarda! Teletubbies! Ai Teletubbies piace il tabbitelefono! Ai Teletubbies piace giocare con il tabbitelefono! E i Teletubbies si vogliono molto bene! Sì! Molto bene! Oh, tante tabbitelefono! Nooo! È l'ora del tabbitelefono! È l'ora del tabbitelefono! È l'ora del tabbitelefono! Nooo! Ciao, ciao, Tinkie Winky! Ciao, ciao! Ciao, ciao! Ciao, ciao, Dipsy! Ciao, ciao! Ciao, ciao, Lala Ciao, ciao Ciao, ciao, Po Ciao, ciao Sette te! Sette te! Sette te! No No Ciao, ciao, Teletubbies Ciao, ciao Il sole tramonta, gioca a nascondino Ciao, ciao, Teletubbies È l'ora del lettino Ciao, ciao Ciao, ciao Ciao, ciao Ciao, ciao Ciao, ciao Ciao, ciao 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 Ciao